Siamo Gina, ho 28 anni e fra poco ci sposiamo Come è avvenuto questo incontro? A Cielo Amare l'ho conosciuto Ah bravo, a Cielo Amare, e noi in qualche festa? No, no, ci siamo conosciuti, io abitavo a Cielo Amare da mia zia e il suo cognato che si chiama Pinuccio, c'è lo sposo che mi ha fatto presentare, mi ha fatto presentare a lui Ah ecco, allora è stata un'occasione, per quell'occasione voi vi siete incontrati? Ho visto, sopra la strada Ah l'hai trovato? Sopra la strada Come è esploso questo amore? Non lo so, è come diciamo un fulmine, un fuoco, un fulmine, non lo so Un fuoco, un fulmine, dimmi tu, dì Lo fumo Un fumo? Ecco, per te è stato come un fumo, lei è stato come un fulmine Sono i vostri programmi per il viaggio di noi, diciamo Io ho deciso, c'è in crociera Ah in crociera Lui non lo so Tu, tu dove vai? Ecco, dice lei, io vado pure io Siamo decisi un quale allora Allora perché sì? Sì, posso andare io da una parte e lui da un altro Con l'aereo oppure con la nave? No, io dico con la nave Con la nave Con la nave Dove fate tappa con la nave? Dove andrete i paesi che voi volete visitare? Io voglio visitare Napoli, Milano, la Svizzera Vediamo Giovanni, che paese vuole visitare? Lo stesso che vuole visitare a lei Lo stesso? E tu, di qualche cosa Tu devi dire Che so, a dove è lei che il paese va per io Ho capito, vai in ruolo Segue il suo amore Ho conosciuto Quando stavo andare a mio cognato Ho visto lei che stavo andare alla casa Alla casa dell'azienda E ho visto Le prime volte, le quattro volte Andare e ho visto Allora hai visto parecchie volte? Parecchie volte Allora tu ti sei innamorato? Mi sono morato E tu ti sei innamorato di me? Domanda lo so Tu mi sei innamorato a Gino E tu mi sei innamorato a me? Io sì, Milano Sono tanto innamorato di te Ma non bisogna vedere anche di te Eh io sì Io mi sono innamorato di te E basta Per quanto siete innamorato? Per? Fino alla morte Per tutta la vita Grazie Allora un bacetto e chiudiamo Uvasi, come me Aaaaah Come voi, Giovanni Anche, ma neviudio Se dà bezzis I vai succomit No innamorato Davanti Allora un bacetto DeveArti il brog마 Davanti Allora un bacetto No dopo un bacetto